Non ci sono parole per descriverti proprio Abbiamo perso la partita ovviamente Foot Brawl Mi prendo Bull Se riesco a spararlo L'ho ucciso Attenzione perché Quella spara pure da lontano Ci provo Fanculo Abbiamo segnato non so come Non so chi c'è scritto Però non so come abbia segnato Perché non l'ho visto però l'importante è averlo fatto Lascelli di sto cazzo L'ho ucciso però Ma che cazzo gli passi la palla a quello Vabbè ha segnato Benissimo così abbiamo vinto la partita E siamo arrivati Alla lega argento ragazzi Alla lega argento Ora diventa più difficile Allora il rapina io mi riprendo Colt Dobbiamo ucciderlo Dobbiamo ucciderlo per forza Altrimenti si viene a distruggere la cassa Ok finora Stiamo andando bene Distruggiamo tutto Ok siamo 38-100 Per noi ovviamente Vediamo se riesco ad avvicinarmi E fargli dei danni Porca troia l'1% Abbiamo vinto Abbiamo vinto Per l'1% Dai potevo farli io tutti Porca puttana In dominio mi prendo Jesse Mi prendo Jesse che è con la torretta Con la torretta Se gliela piazzo lì Sono cazzi loro poi Ma perché? In arraffo a gemme Mi prendo di nuovo Jesse Dai Voglio dargli questa possibilità Vabbè Non mi vuole far giocare più Forse perché sono troppo forte Non lo so Foot brawl Eh vabbè Foot brawl Foot brawl Io scelgo buds Ma che cos'è? Un campo tutto aperto Oh mio dio Qua un campo tutto aperto È difficile qui Attenzione perché Quello sta precisamente fermo Cazzo Come ho fatto a pararmela? Dammi qua Parmi questa Tiè No Porca troia C'era quasi a prendere Ma che cazzo fa quella? Gli tira praticamente il pallone adosso Non so cosa stia succedendo Guarda che c'è quello con il pallone libero Dai Porca troia Passagli la piccia La palla qui Cazzo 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 Non è facile qua Non è facile Attenzione perché c'è tutto libero Tutto il campo libero Meno male che c'ero io dietro Meno male che c'ero io dietro Proprio le vittorie Porca puttana Questa è persa adesso Andiamo a continuare Questa Nostra avventura In classificata Allora In KO Noi possiamo scegliere Possiamo scegliere Scegliere anche Una Certa Sceglie Vediamo Vediamo però gli avversari Perché non è facile Allora partiamo già con questi Che ci saltano praticamente Adosso L'ho quasi ucciso E' morto E' morto Almeno questa soddisfazione Ce l'ha data Quindi Siamo rimasti in 2v2 Io sono morto pure Quindi Vediamo questi due Che cosa sanno fare Perché quello Già si è fatto Praticamente ucciso Ma non lo vedi Che sei da lontano Che cazzo spari Cioè da vicino sei Che cazzo spari da lontano Non c'era un modo migliore Per cominciare questa partita Cioè sostanzialmente Questa Questo round L'abbiamo già perso Sostanzialmente Madonna Ma non lo vedi Avvicina Ti ammazzo No Nemmeno questo Sei capace a fare Nemmeno questo Incredibile Ok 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 1v1 1v1 Vediamo chi avrà la meglio Il corvo Ha molte più possibilità E in realtà Perché Lasciamo stare Provo Perché Ho visto di tutto Ho visto Ho visto L'impossibile Porca troia Perfetto così Perfetto così Siamo 1-1 come round Vediamo adesso Dobbiamo mettercela Tutta per vincere Questo mi picchia A me Mi picchia Ma perché Cazzo Allora io mi devo venire Un po' a riparare È impossibile Ad avvicinarsi a questo È impossibile Praticamente Ah questo con il fumo Abbiamo vinto la partita Abbiamo vinto la partita in realtà Meglio così guardo Meglio così perché Delle cose Sono Veramente cose incredibili Quelle che succedono Ricercate Una mappa che a me Non credo Mi piacerà molto Nemmeno le 20 In realtà mi piace Però Se c'è quel tipo di mappa Che non mi piace a me Allora mettiamo Jesse perché Se noi mettiamo Una torretta Noi Con la furpizia Riusciamo ad ucciderti Vabbè Già siamo partiti così In un modo più brutto Non si poteva partire Porco demonio Devo prendere io qualcuno Devo prendere qualcuno Se io metto questa torretta qui E poi ci do il poster Porca di quella troia Puttana Mi sa che non c'è niente da fare Mi sa che non c'è niente da fare Sparolo Sparolo Porca troia Dovevo succedere questo Dovevo succedere Abbiamo perso Dominio Dominio Io mi sono scelto Questo brawler Perché Perché secondo voi Perché se vengono qui E io sono qua dentro Gli ammazzo Porco demonio Puoi sparare Quanto vuoi Con quelle bombe Del cazzo Porca puttana No Lo stavo per paralizzare Però Ho ottenuto tantissimo Mi sa che il brawler L'ho azaccato alla fine Dai che abbiamo vinto la partita Dai che l'abbiamo vinta la partita Vittoria Facilissima Allora In boot brawl In boot brawl Mi sa che mi devo prendere Lascelli Lascelli Perché posso sparare Sia da lontano Sia da vicino Con lascelli Quindi Ad uccidere i nemici Non ci dovrei stare Proprio così Cioè non ci dovrei mettere Così tanta fatica Quindi Speriamo bene Vediamo che cosa succede Anche perché di questi Non è che io mi fido tanto In teoria Io lo dovevo sparare A quel figlio di puttana Non ci sono riuscito Però Porca troia Porca puttana Quando vedo queste cose qua Quando vedo queste cose qua Però io Non so proprio Che cosa fare Io sono rimasto senza vita Però Però Possiamo andare avanti Se la palla mi arrivasse Magari Madonna Tanta Bastarda Puttana Di merda Porca troia Porca troia L'ho quasi ucciso L'ho quasi ucciso Ora vediamo Che cosa fanno questi Io non so niente Di ucciderlo Dalla vicina Porca troia Puttana Dovrei fare Goal 1-1 Partita Combattutissima Porca puttana Uccidilo Vediamo se l'ho ucciso Vediamo se l'ho ucciso Anche a questo Prendiamo la palla Prendiamo la palla Prendiamo la palla Tira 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 No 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 Non l'ho fatto Non l'ho fatto Il tempo sta anche per finire Siamo 1-1 Ancora però Vediamo se lo faccio io Vediamo se lo faccio io Allora Ancora Prendiamo la palla